La gelandola dei pazzi Tacer non posso, se me il comandasse chi fa il silenzio, anzi il silenzio è stesso, e scoppierai se fuor non esalassi un pazzo humor, qualò nel capo impresso, e se con ragion viva non mostrassi, coniun che nasce al mondo è un pazzo espresso, e che in pazzia colui ciascun precede, chi più degli altri saggio esser si crede. Parmi la strana cosa in questo mondo, che ogni uom sia soggetto alla pazzia, e che il cervello a tutti ziri a tondo, e che vi sian de pazzi in ogni via. Onde solo a pensarmi mi confondo, e non posso quietar la fantasia, che va di ove mi voglia fra la gente, ognun saggio si tiene, ognun crudente. Onde, vedendo quanto l'uom si inganna in questo pazzo e bestiale umore, poiché tanto esser savio più s'affanna, tanto più la pazzia dimostra fuore, per mostrar cancorio son pazzo a canna, anzi fossi in tal genere il maggiore. Fra me fece pensier di non più mai, con saggi conversar, pochi ne assai. E per vedersa il mondo tutto a un modo, fattera, in un loco alto me ne andai, e risguardando sopra il terren sodo, qualche savio veder pur mi pensai. Ma il parer mio fu vano, onde ne godo, poiché mi vidi aver compagni assai, che in tutta la mondana piazza, altro non rimirai, che gente pazza. In mezzo un amplo e spazioso prato, vidi una pianta di tanta grandezza, che coi rami occupava da ogni lato un miglio o poco manco di larghezza, sotto la qual, tosto che l'uomo è nato, va a trattenersi con somma dolcezza, sia di che grado o sesso esser si voglia, forse è chi vi ognun corra, ognun s'accoglia. Al di partir da quella nobil pianta, che fan le genti poi di mano in mano, alla qual di non gir nessun si vanta, ciascun si parte col suo ramo in mano. Chi ne tira giù un bronco, chi ne schianta un altro, e chi le fronde agguaglia al piano, altri, pensando trarne maggior frutto, abbracciano col tronco l'arbor tutto. Questo è l'arbor del mondo universale, ognun corre a prendere il suo ramo, ne dirò sol ci venghi il tale, il quale, ma tutto il mondo, sin dal padre Adamo, e ciò venda un istinto naturale, che tutti un ramo di pazzia teniamo, e secondo cum l'arbor più di sfronda, tanto più in quel pazzia cresce ed abbonda. Poi, rivolgendo gli occhi in altra parte, altro non riminai che far pazzie, e contemplando il mondo a parte a parte, tutto pien di capricci e fantasie, lo ritrovai, e la natura e l'arte, mille strane chimere bizzarrie, nella testa produr a questo e quello, i vari umori, empiendogli il cervello. Vidi tal casa venticinque volte venduta, ed altrettanto ricomprata, e tratti a terra i portici e le volte, cento volte rifatta e fabbricata, e ricche sale in stalle esser rivolte, quindi serrar e far colà l'entrata, poi ritornarla all'ordine di pria, né mai aver patron che fermo stia. Vidi tal che fu già lieto e felice, al fondo della ruota esser cascato, e tal che fu già tristo ed infelice, esser asceso a glorioso stato, e dove il lauro e il pino avean radice, il salice vila e il pioppo esser piantato, e i chiari rivi e i limpidi cristalli, fatti pantani e puzzolenti valli. Al fin vidi ogni cosa ritornato, quasi può dirsi all'ordine di prima, e il mondo sottosopra rivoltato ben mille volte dal piede alla cima, onde avendo a minuto contemplato il tutto, ritornai nella partima, tutto confuso, poiché in tanti e tanti non vidi un sol che saggio esser si vanti. Così, d'una e in un'altra fantasia entrando, non trovando al mondo pace, ed ero entrato in tal malenconia, che duom esser parea me una fornace. Ogni persona che io vedea per via, me la sembrava una fiera rapace, né mi potea fermar, né camminavo, ma come mosca senza capo andavo, e come avessi d'archie di pallestre il petto pien, trovar non potea loco, parea mi la mia casa un monte alpestre, ed ogni affanno mi parea un gioco. Credei più volte un animal silvestre esser, poi mi accorgevo a poco a poco che io ero un uom di giudizio privo, un morto in tutto, ma non troppo vivo. Parea quognun corresse per le strade, e ma pagliasser dietro tutti i cani, or che io avessi nel petto mille spade, or che il barcel m'avesse nelle mani. Caduto era mia noia la cittade, ne potea praticar fuor tra villani, più volte dubitai che il ciel calasse, o che la terra sotto mi mancasse. Ebbì timor più volte che nel mare, mentre va a carreggiare le parti basse, Febo una notte s'avesse a negare, e mai più questa sfera non girasse, e se io sentivo piovere o tonare, temei che qualche nube si spezzasse, o Giove fesse a noi con forza integra, come già fece ai fiar giganti in flegra. Molte volte mi venne fantasia lasciare il mondo, e ogni suo confino, Poi, in un tratto, quella passo via, e volea diventare un tamburino. Ma poco mi durò tal frenesia, ch'io non disposi d'essere indovino, Or musico, or poeta, ed or pedante, or medico, or pittor, or negromante. Essendo al fin volubil di cervello, e più che il vento instabil della mente, Non mi piacendo far questo né quello, ogni mia voglia se n'andò in niente, E conoscendo questo mio flagello, proceder dal girar ch'io fosse vente, Per esfocare alquanto il mio martire, la lingua sciolsi, e così presi a dire. Oh, misera, volgare, cieca gente, non vedi che ogni cosa attorno gira, Girano gli anni via, velocemente, col tempo che ogni cosa al fondo tira. Gira il sol, e la luna apparimente, girano le stelle tutte a chi le mira, E di continuo attorno al firmamento, girano l'acqua, l'aria, e il fuoco, e il vento. Girano i carri, i carretti, i molini, girano le botti, i bronzi, e le caldare, Le bigonce, i boccai, i piatti, e i catini, le pentole, i coperchi, e l'inguistare. Girano le bruse, girano i quattrini, girano gli uccelli in aria nel volare, Son fatti in giro i scudi, le scodelle, le ruote, i cesti, i tondi, e le padelle. Girano i pozzi, i secchi, e le girelle, le palle, le candele, i candelieri, Le catene, botton, perle, ed anelle, le corone, barrette, ed i taglieri. In giro fatte sono le mortadelle, i bacili, i bottazzi, ed i bicchieri, l'isola e il mare. E quanto più remiro, ritrovo che ogni cosa è fatta in giro. Però non debba meravigliarsi alcuno, sio ruoto, sivo involta, sio ma giro, Se il mio cervell, all'aere chiare e al bruno, macina e vola. Poich' io scorgo e miro, volgersi tutti i cieli a uno a uno, E ogni creata cosa fatta in giro. E se i corpi maggiori han tal oggetto, cascano i minori anche in tal difetto. A tal che io scorgo, e non è maraviglia, Cognuno è della pasta che son io. E veggio ogni uomo, donna, e ogni famiglia, Soggetta a questa pianta, al parer mio. Chi grida, piange, fugge, chi bisbiglia, Chi bestemmia talor, chi chiama Dio, Chi ride, canta, gioca, balla e sona, Chi compra e vende, e chi baratta e dona. Chi corre, chi si spoglia, chi si veste, Chi burratta, chi impasta, chi fa pane, Chi getta via, chi fa banchetti e feste, Chi suona monacordi, chi campane, Chi accorda, chi discorda, chi riveste, Chi parla con ruffian, chi con putane, Chi siede, chi va piano e chi cammina, Chi fabbrica, chi acconcia e chi ruina. Chi brava, chi taglia, chi è poltrone, Chi combatte, chi medica, chi ammazza, Chi è servo, chi fattore, chi patrone, Chi stenta sempre e chi trangugia e sguazza, Chi in spalla prende il scoppio ed il bordone, Chi sospira sovente e chi sollazza, Chi grida con la moglie e se ne duole, Chi non si cura, facci quel che vuole. Chi cade nella strada per la fame, Chi per troppo mangiar vomita il core, Chi è scelerato, perfido ed infame, Chi segue la vergogna, chi l'onore, Chi dorme in letti d'or, chi sull'etame, Chi segue la milizia, chi l'amore, Chi va a piecchio a cavallo e chi in lettica, Chi suda e stenta e chi non vuol fatica, Chi è guercio, storpiato, Chi diritto, chi gobbo, Chi fantastico, chi zoppo, Chi fa orazione, chi commette un delitto, Chi di portante va, chi di galoppo, Chi va, chi viene, chi salta e chi sta fitto, Chi del poco si duole e chi del troppo, Chi navica, chi ruota, uccella e pesca, Chi vive in pace e chi sta sempre in tresca, Chi chiacchiera, chi cianza, chi cicala, Chi biasima, chi morde, chi verteggia, Chi danza nel cortil, chi nella sala, Chi sta pensoso ogni or, Chi buffonezza, chi stretto tien, Chi del dinar fa pala, Chi dice baie e frasche, E chi mottezza, Chi semina, chi coglie, E chi sa dira, Chi suona di liuto, E chi di lira, Chi incognito, chi lieto, Chi farnetico, Chi insociabil, chi stolto, Chi lunatico, Chi turco, chi marran, Chi marzo eretico, Chi piacevole, chi dolce, Chi grammatico, Chi segue in tutto stil peripatetico, Chi vuole essere scoltor, Chi matematico, Chi piace flauti udir, Chi trumbe o naccare, Chi spende e gioca, E mai non paga zacchere. Avendo finalmente a pien veduto Tanta instabilità fra le persone, E chiaramente avendo conosciuto, Cognun si volge e gira Ogni stagione, Non posso a questa volta Restar muto, Ma sfocarmi convienta Al passione ad alta voce, Poiché in ogni lato Ogni cosa tramuta abito e stato. Oh, quanti sonne le cittade, E quanti ribaldi Escelerati favoriti, Oh, quanti accarezzati parassiti, Quanti buffoni Stanno in festa e in canti, Quanti buoni scacciati ed aborriti, Quanti giotti Egnattonici onorati, Oh, quanti virtuosi disprezzati, Oh, quanti dotti Se ne vanno male, Quante lingue malvagie Son prezzate, Quante donne da ben Nell'ospitale, Quante empie meretrici Sono amate, Quanti ruffian su e giù Per quelle scale, Portan sonetti, lettere E ambasciate, Quanti gaglioffi Portan oro intorno, Quanti prudenti Con vergogna e scorno, Quanti mormoratori Accarezzati, Quanti fedeli In odio All'or patrone, Quanti riportatori Sono abbracciati, Quanti poltroni In grazia alle persone, Quanti semplici E giusti Discacciati, Quanti ignoranti In gran riputazione, Quanti sonvi Maligni e fraudolenti, Quanti signori ingrati E sconoscenti, Quanti villani Son fatti i signori, O quanti montanari Aciviliti, Quante scritture Di procuratori, Quanti gridi Di quei che seguono liti, Quanti cervelli pazzi, Quanti umori, Quanti poveri Son quanti falliti, Quanti giudici ingiusti, Quante spie, O quanta falsità, Quante bugie, O quanti amici finti, E linee sorde, Quanti lacci intricati E vie dubbiose, Quanti rupi rapaci E gole ingorde, Quante fosse coperte E reti ascose, Quanta invidia Che cor lacera e morde, Quanti dirupi E vie precipitose, Quanti triboli acuti E dure spine, Quante infelicità, Quante ruine, O quanti intrichi E quanta confusione Si trovano oggi di Sopra la terra, E di tanti travagli E sol cagione La stupenda pazzia Che in noi si serra, E tutti si andi Tal professione, E chi crede Essere savio, Sogna Ed erra, Perché chiaro Si vede indetto E infatti Che questo mondo È una gabbia di matti, Ma volete vedere in generale Questa nostra Chiarissima pazzia? Mirate al tempo Dello carnevale, Quanti pazzi Si vedon per la via Con vestimenti Fuor del naturale, Ove ognun mostra La sua frenesia, Tagli, ritagli, Ricami e colori, Giupponi e calcie E mille strani umori, Cappe e cappotti, Giubbe e gabbanelle, Saltimbanchi, Saiyon, Guanti e colletti, Berrette con medaglie E con cordelle, Scarpe, Stivai, Cinture e cappelletti, Volti dipinti, Maschere e rotelle, Busti lunghi, Bizzarri e corti e stretti, Camice alte e scolate, E pance, E gole, Come l'alma pazzia, Comanda e vuole. Ma per dir la pazzia Di tutti quanti, Voglio al particolar Venire un poco. Non son, Ditemi voi, Pazzi, Gli amanti, Che non posano mai, Ne trovan loco. Passa, Volta e rivolta Indietro ai nanti, E spesse volte, Dopo tanto fuoco, Altro non anche rabbia E gelosia. Mirate voi, Se questa è gran pazzia, Non son pazzi i poeti A tutte l'ore, Che quando gonfi Sondi quel veleno, Sputano rime piene Di furore E strane invenzioni Han sempre in seno. Ora cantano d'arme, Ora d'amore, E sempre han di chimere Il cervell pieno. Perdono il tempo, E stentan tuttavia. Mirate voi, Se questa è gran pazzia, Non son pazzi i scolari, I quali vanno Alle parti lontane A studiare, E invece di imparar Altro non fanno Che starvi con le femmine E a giocare, E vendono spesse volte I libri che hanno, E standosi a godere E trionfare, Tornano a casa Più goffi di pria. Mirate voi, Se questa è gran pazzia, Non son pazzi i dottori Che la casa Di ritiganti An piena ed avvocati, E per difender Questa e quella rasa, Stanno sui libri Loro sempre affocati, E per impir d'argento Ed or le vasa, Di procure instrumenti E di lassati, Gli viene rotta la testa Tuttavia. Mirate voi, Se questa è gran pazzia, Non son fuori di sé I procuratori, Quai per succhiare Il sangue alle persone, Stan sempre sul cridar E far rumore, Dando a sei volte Il torto A chi ha ragione, Non son pazzi Gli giudici e auditori, Quai, Vinti dal metal Che il sol compone, La figliuola d'astreo Scacciano via, Mirate voi, Se questa è gran pazzia, Non son pazzi Anche i medici, Li quali, Mai, Sempre con gli infermi, Fan soggiorno, E van di qua e di là, Cercando i mali, Stando sovente a urine E sterchi intorno, A bolle, Croste E cure serviciali, E vadan dove voglion, Notte e giorno Parlan di febri E flussi tuttavia, Mirate voi, Se questa è gran pazzia, Non son pazzi Gli astrologi spacciati, Che saper voglion Quel che in ciel Si serra, E quel che fan le stelle In tutti i lati, E appena san Quel che si fa giù In terra, Non son fuori di sé Tutti i soldati, Che con tanto furor Vanno alla guerra, In preda a scoppi E ad artiglieria, Mirate voi, Se questa è gran pazzia, Non son pazzi I loici Da legare, Che con le lor fallace Fan parere Nel cinque e il nove, E voglion sostentare Che false tutte Son le cose vere, Non occorre De filosofi parlare, Che giorno e notte Studiam per sapere La materia Che in capo Han tuttavia, Mirate voi Se questa è gran pazzia, Non son stolti I grammatici Che sempre Sull'etimologia, Sul disputare Se ne stanno E seguendo similtempre, Sempre il contrario Voglion sostentare, Convien che pur pensando Il corsistempre Degli orator Che con bel parlare Spogliano il vero E coprono la bugia, Mirate voi Se questa è gran pazzia, Non sono pazzi I geometri E senza sale, Che con tondi Con passi E forme quadre Voglion del cielo Misurar le scale, E giù Dov'ha Pluton Sue triste squadre, E saper Tanto la pazzia Gli assale Il giro tutto Dell'antica madre, E quanto longo E largo Il mondo sia, Mirate voi Se questa è gran pazzia, Non sono senza cervello I mercatanti Che van solcando il mar Da Indo al Mauro, Sprezzando i beni E gli agi tutti quanti Per adunare insieme Argento ed auro, Poi ritornando ricchi Di contanti, Fortuna e mar li assalta E per ristauro Gli tol la vita E la loro mercanzia, Mirate voi Se questa è gran pazzia, Non sono pazzi Gli avari a tutto andare, Che la coscienza Pongon in oblio E attendon Di continuo A accumulare, Non pensando Allor fin gacerbo E rio, Che la morte Gli venga a ritrovare, Né dirgli giova, O caro tesor mio, C'altri se il gode, Gioca E getta via, Mirate voi Se questa è gran pazzia, Non sono pazzi Color che spendon Tanto In fabbricare Altissimi palagi, Come se certi Fusser viver quanto Il mondo dura In le ricchezze E gli agi, Che nel più belli Ven la morte Accanto, Onde al fin poi Con pene E con disagi, Mutano albergo E l'orto Antratto via, Mirate voi Se questa è gran pazzia, Non è pazzo Chi tien la concubina E fa patir la moglie Di figliuoli, Non è pazzo Chi roba Ed assassina, Non sono pazzi Ribaldi Ai marivuoli, Che la galea, La forca E la berlina, Ne fin gli porge Poi affanni E duoli E in man del boia Il suo malfar Gli invia? Mirate voi Se questa è gran pazzia, Non sono pazzi I musici Che stanno Sempre a stricciarsi Il sonno Ed il cervello Ed or napolitane Or note Fanno Per dar diletto E spasso A questo e quello, Se talor Per far servicio Vanno L'ingrato Senza por mano Al borsello Gli dona Un gran mercè Per cortesia Mirate voi Se questa è gran pazzia Non son pazzi Color Che prendon moglie E fan cento disegni Su la dote Poi crescon figliuoli Crescon le doglie Perché si impegna E vende Ciò che puote Gridan per casa spesso E si raccoglie Il vicinato A udirgli E chi percuote La consorte Chi i figli E poi va via Mirate voi Se questa è gran pazzia Non son balordi I pazzi I cortigiani Che lascian Le lor case Ove stan bene E se ne vanno A stentar Come cani Per quelle corti Di miserie piene E con speranze Incerte Pensi arvani Stolti Stanno aspettare Chi mai non viene Onde il servir Transpesso E il tempo via Mirate voi Se questa è gran pazzia Non son pazzi Color fuor Di misura Che spinti Dal desir D'un vano onore Entran dentro Uno steccato Con bravura A passarsi Con l'arma Il petto E il core Muoion dannati E giù Nell'aria scura Van Le loro alme All'infernal calore Ne vi è C'aiuto Ne favor gli dia Mirate voi Se questa è gran pazzia Non son pazzi Le femmine Che fanno Tante misture Da lisciarsi Il viso E tanto sotto E sopra Se ne danno Cangio i paion Da lor Del paradiso Giunge la sera A letto Se ne vanno Quando si levano Poi Oimè Che riso C'un diavol Proprio par Cognuna sia Mirate voi Se questa è gran pazzia Non è pazzo Quel savio Che non pensa Se non ha quel Che il naturale Invita Ne sente dispiacere Ne doglia immensa Anzi Sempra nel cor Gioia infinita Non è pazzo Quel savio Che dispensa Fra studi e libri Tutta la sua vita E non pensa Il suo fin Qual esser sia Mirate voi Se questa è gran pazzia Non sono i gentiluomi Impazzi ancora A tener servi Donzelle E massari Qual tutti D'union Cercan D'ognora In mille modi I patroni Usurpare Graffignano Per casa E porta un fuora E mai altro Non fa anche mormorare Mangiando il suo Gli biasiman Tuttavia Mirate voi Se questa è gran pazzia Non sono pazzi E ignoranti I servitori A non andar Piuttosto a lavorare E ridursi Al servizio De signori I quai mai Non si possono Incontentare E se cent'anni Avessere con amore Servito Un solo error Cabino a fare Gli scaccian Con dobrobrio E villania Mirate voi Se questa è gran pazzia Non sono Arcistoltissimi I villani Che mai Dan suo dovere A lor patroni Onde Per tai delitti Iniqui e strani Sono soggetti A varie passioni Che di banditi Che di banditi O sbirri Sulle mani Si trovano Sempre in volti E nei bastoni E chi l'argento E l'or Gli porta via Mirate voi Se questa è gran pazzia Non è matto Bismatto Arci mattissimo E in tutto Ignorantissimo E risibile Colui che cerca Far l'appotantissimo Sopra l'opera altrui E il corrigibile Che segli Che si tienga Arcidottissimo Fosse a far una Ancorki Intelleggibile Si tenghi Forse in asso L'esteria Mirate voi Se questa è gran pazzia Ma che di chio Non si conosce espresso Che tutti Siamo macchiati D'una pece E ognun sia Di che voglia Grado o sesso E pazzo E nuovamente Dir mi lece Che chi si tien Aver più scienza Appresso E' più stolto Degli altri E tal Chi invece De ser savio Raddoppia la follia Mirate voi Se questa è gran pazzia Questa fu causa Già che fortemente A occhi caldi Eraclito piangea Per le pazzie Che alla mondana gente Commette La sua tempi Anchei Vedea Democrito Filosofo eccellente Si spense i lumi Si gli parve Rea Sol per nulla Vedere Che bizzarria Mirate voi Se questa è gran pazzia Ne vi dirò Che solo a queste tade Si siano fatte pazzie Ma sempre e mai Vi sono stati Dei pazzi In quantitade E ve ne saranno Sempre pur assai Adesso ne son piene Le cittade I castei E le ville E dove i rai Febo dispiega In ogni loco E via Mirate voi Se questa è gran pazzia Ah folle Non m'accorgo Che scrivendo Le pazzie D'altri E sono un pazzo Espresso E quanto più Mi vado Rivedendo Miser Sono il di là E ritratto E stesso Goffo Ch'io son Come mi va Perdendo In quel che Non mi importa E leggo adesso Ch'io vo Ciarlando E pur Tacer Dovria Mirate voi Se questa è gran pazzia Ma non posso tacer Che pur Vo dire Le mie pazzie Dell'altre più famose Le qual forzato Son sempre Seguire Se ben Conosco Che mi son dannose Ma per voler Con la più parte Gire Non vo Tener le voglia In ciò ritrose E non vo fare Il savio Ch'io non sia Mirate voi Se questa è gran pazzia Son pazzo Primamente Perché veggio Espressamente Che se seguo Apollo Ogni ora Me ne andrà di male In peggio Ed aria e vento Resterò Satollo E l'ospital M'aspetta I me ne avveggio Ne fuggir posso O misero Sollo Ma non posso Lasciar tal Frenesia Mirate voi Se questa è gran pazzia Son pazzo Che per dare Altrui piacere Dispenso il mio cervello In cose vane E il tempo Se ne fugge A più potere E la mia gioventù Secca Rimane E dove più talvolta Spero avere Resto ingannato Qual desopo il cane E pur sto saldo Nel pensier di pria Mirate voi Se questa è gran pazzia Son pazzo Che ingegnare Io mi dovrei Di trovare Qualche strada Da guadagno E porre in essa Tutti i pensier miei Per non aver Bisogno Del compagno Che più contento E lieto Mi starei E non mi langueria Di cui mi lagno Ma non risolvo mai La fantasia Mirate voi Se questa è gran pazzia Son pazzo Che per far Altrui servicio Corro alla prima Dove son chiamato Lasciando Chi mi ha fatto beneficio E poi ritrovo L'altro Tanto ingrato Che ancora Che gli piaccia Il mio capriccio Senza prie borsa Ne mostrarsi grato Con un bacio La man Mi manda via Mirate voi Se questa è gran pazzia Son pazzo Che quando Un me ne ha fattuna Torno di nuovo Se mi chiama O vuole Poi getto il tempo Ed arno E la fortuna Minaccio Con asprissime parole E del vento Dell'aria E della luna Delle stelle Del mar Del ciel Del sole Mi doglio E so che pur La colpa è mia Mirate pur Se questa è gran pazzia Son pazzo A voler fare anch'io Il poeta E non sapere appena Sì io son vivo Che ancora Caciò mi inviti In mio pianeta Pur del libero arbitrio Non son privo E posso farlo E non vecchi Mel vieta Ma par che morto sia Quando non scrivo Qualche capriccio O strana bizzarria Verate voi Se questa è gran pazzia Son pazzo poi In tanti modi E tanti Che per un mese Avrei e più Che dire Basta Noi siamo pazzi Tutti quanti E saremo così Fino al morire Ne sia Chi da esser savi Oggi Si vanti Ma pazzo sì A chi non vuol mentire Che non è Al mondo Più gran compagnia Quanto Quell'oggi dì Della pazzia Ma se fortuna D'ogni pazzo A cura Spero anche Un giorno Ne farà contenti Stiamo pure in cervell Ne abbiamo paura E siamo A inseguir lei Ognora in tenti La quale un dì Ne ponerà in altura E fuor Ne caverà Di tanti stenti Che forse è che Seguendo la donora Le sue amici Si ricorda ancora E tu pazzia Che col tuo Grand impero La terra Abbrazzi E ogni città Possiedi E ai D'ogni mortal Dominio entiero E a null'altra Di grandezza Cedi Guida Ti prego Il nostro bel pensiero Che sempre tuoi Saremo E se non credi Fanne la prova Che d'ognor Vedrai Chi nasce pazzo Non guarisce Mai Chi nasce pazzo